Per noi è una gioia essere qui, alleluia, per parlare di Cristo Gesù, amen, di un vero Dio, colui che può dare la salvezza all'anima nostra. Vogliamo meditare con voi qualche versetti che si trova nel Vangelo di Giovanni, capitolo 3. Leggiamo qualche versetti che dice così, 5 versetti mediteremo, perché il versetto è un po' più lungo, amen. Dice proprio così. C'era tra i farisei un uomo chiamato Nicodemo, uno dei capi dei giudei. Egli venne di notte da Gesù e gli disse: Rabbi, noi sappiamo che tu sei un dottore venuto da Dio, perché nessuno può fare questi miracoli che tu fai se Dio non è con lui. Gesù gli rispose: in verità ti dico che se uno non è nato di nuovo non può vedere il regno di Dio. Nicodemo gli disse: come può un uomo nascere quando è già vecchio? Può egli entrare una seconda volta nel grembo di sua madre e nascere? Gesù rispose: in verità ti dico che se uno non è nato d'acqua e di spirito non può entrare nel regno di Dio. Vediamo che Nicodemo era convinto che Gesù, alleluia, era un dottore venuto da Dio, amen. E vediamo che Nicodemo, alleluia, va di notte da Gesù e parla con Gesù, ma vediamo che l'obiettivo di Gesù era che l'anima di Nicodemo venisse a essere salvato. Come oggi Gesù ancora, attraverso questa festa di Pasqua, non è avere gli agnelli più teneri o regalare dei cioccolati ai nostri figli, ma è ritornare a leggere la Bibbia. Cosa dice la Bibbia della Pasqua? Che cos'è la Pasqua? Perché festeggiamo la Pasqua? Vogliamo insegnare ai nostri figli, e questa spiegazione si trova in un solo libro che si chiama la Bibbia. Tanti festeggiano la Pasqua ma non gli interessano niente di Dio. Per me personalmente non dovrebbero festeggiarla, però la festeggiano. Anche la festa di Dio è diventata una festa mondana, ma che noi cristiani che abbiamo creduto in Gesù, conosciuto, accettato come nostro personale salvatore, vogliamo uscire nel nostro piccolo e annunciare che bisogna nascere di nuovo, come Gesù parla a Nicodemo. Gesù è venuto per dare a noi la sua vita e per quello festeggiamo la Pasqua. Ma questa vita, alleluia, chiunque l'accetta, nasce di nuovo. Gesù dice bisogna nascere d'acqua e di spirito. È il battesimo che si fa non da neonato, ma dall'età adulta, che accettiamo di portare la croce di Gesù e di annunciare chi è Cristo Gesù. Stamattina ancora per noi è una gioia essere in questo mercato, dare dei volantini, alleluia, anche nel nostro poco, annunciare Gesù Cristo di Nazareth. Io e mio fratello siamo qui e annunciamo Gesù. Gesù è la salvezza. La Pasqua, perché un giorno Gesù ci ha dato la sua vita a Golgotha, affinché chiunque crede in Lui non perisca, ma abbia vita eterna. Amen. E vogliamo uscire e evangelizzare. Dio vi benedica grandemente. Noi preghiamo per voi, pregate anche per noi, e che insieme vogliamo continuare ad annunciare Gesù Cristo, di parlare ai uomini che hanno bisogno della salvezza dell'anima, e la salvezza si trova in Cristo Gesù. La religione non ci salva, appartengo a questa famiglia, non ci salva, sono di questo popolo, non salva. La salvezza si trova in Cristo Gesù. Egli è la salvezza dell'anima. Tanti dicono no, io sono ateo, tanti dicono no, non mi interessa di Gesù, ma noi siamo liberi. Ma prima o poi, che crediamo o no, un giorno vedremo Dio a faccia, non abitando più in questo corpo. L'anima nostra vedrà Dio, che ci piace o no, che crediamo o no. Perché non assicurare l'anima tua nel credere in Cristo Gesù? In questa settimana l'umanità si prepara per festeggiare ancora la Pasqua, ma che sia una Pasqua che ci convertiamo a Cristo, non che riempiamo i nostri tavoli dei cibi più buoni, perché la vita sta cambiando, il mondo sta cambiando, Dio si sta stufando dell'uomo che lo ignora, e il Signore sta chiamando l'attenzione nostra
attraverso anche questa epidemia, alleluia, affinché capiamo che la nostra vita è breve. Dio ci sta offrendo l'eternità se noi crediamo in Gesù come nostro personale Salvatore. Dio vi benedica, pace a tutti, pace.